L'Infinito, di Giacomo Leopardi Sempre caro mi fu quest'ermocolle, e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di lada quella, e sovra umani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il corno si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando, e mi sovvvien l'eterno e le morte stagioni, e la presente è viva e il suon di lei, così tra questa immensità s'annega il pensier mio, e il naufragarme è dolce in questo mare. Grazie a tutti.